bello questo cammello qua! oppa ma dove è questo? si si si, ci ti cammoria, ci ti cammoria ma è bellissimo! ti piace? si chiama Corte dei Granai è conosciuto come l'hotel di Pietra perché è interamente di Pietraliccese dai sbrigate, sbrigate che è tardo dai me ma di solito ho giocato il lunedì ora anche il sabato non posso andare a giocare, mori più amor, muore con le mezz'occhio oppa vabbia che cosa sono arrivato chiedi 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 facci tanto la scendella la cosa compa ti sta in cornice bello classici singoli arrivati a 40 anni che cacano il cazzo a quelli che hanno tolato l'amore e stanno bene invidiosi di merda siete noi te capimmo che non ci chiedi è sempre così ci cadere le corna la sapete tutto il paese tranne l'interessante chiesi il toro, io c'è il mucca ma gli piace il succo di frutta ci nasce tu non puoi morire fisco ha capito? dormisciuto cucchiune le tappagli pensano anche da redo per me state prendendo un abbaglio siente pronti per vedere il finale di questo grande film che vi siete inventati ancora viciniare il tuo brazzo dei poveri senti come questa scappa non è un'anguilla non è come credi calmati a mo? stai calmo che cazzo stai facendo? ancora mo la chiami? ancora mo la stai chiami? non mi ricordo come sei chiami ah ma il istimo non mi ricordo non mi ricordo ma il buccato è giocito lì è solo un amico